uno qua, uno qua, dietro il dito no ci sei, vieni qua guardiamo la plastica no ma voi avete la lina ma lei non ha l'inverno scrive il legno a me sarà Stefano no, sarà il mare questo si taglia di coltura mi calcio sugli spazzini sta roba vedi che non è il loro compito certo che complimenti, non ci mangi la pappa non ci siamo noi, non vai neanche in giro in bici qui viene minchia, faccia che ho no, qui un qui come se le faccia di tutto minchia oh dove vado? minchia, vai scuro ma chi si la metti in giro in giro in giro? ma va va questo è il loro capo Buongiorno a tutti Buongiorno a tutti Buongiorno Buongiorno a tutti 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 Buongiorno a tutti